Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Abbi di noi pietà, abbi di noi pietà. Di stelle risplendenti, in ciel sei coronata. Tu sei rimangolata, sei madre di Gesù. Ave Maria, piena di grazia, Signore e con te. Tu sei rimangolata, abbi di noi. Ave Maria, ave Maria. Ora si è compiuta la salvezza, la forza e il regno del nostro Dio e la potenza del suo Cristo. Poiché è stato precipitato l'accusatore, colui che accusava i nostri fratelli, davanti al nostro Dio giorno e notte. Essi lo hanno vinto per il sangue dell'agnello e la testimonianza del loro martirio, perché hanno disprezzato la loro vita fino a morire. Esultate dunque, oh cieli, rallegratevi e gioite voi tutti che abitate in essi. gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli anni. Ave Maria, piena di grazia, Signore e con te. Tu sei benedetto a Fraldone, benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, rega per noi i peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta a Fraldone, benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, rega per noi i peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. E' l'ora che pia, la squilla fede. Le note ci invia, dell'Ave del Cielo. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Ave, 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 ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Ave, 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 ave Maria. Ave, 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 ave Maria. Ave, ave Maria. Ave Maria. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.